La nostra nuova cucciolata, coniglietti bellissimi, guardate come sono piccolini, mini loop bellissimi, questo è color alla pancina bianca ed è color Havana, colorazione Havana, ce n'è un altro ragazzi, sono piccolini, pancina bianca in colorazione Havana, anche questo, mentre quello ce n'è uno, scusate la faccia, ma quello è già prenotato, quindi queste due colorazioni Havana, non so ancora il sesso perché sono piccolini e ve lo saprò dire, dove vai te? E questa non è verita? No, questa è una riete nano, questa è una riete nano, colorazione Madagascar, colorazione Madagascar, ce lo teniamo noi, vuole tenere?